Era un ragazzino, ma era un città. Oh, ma di quel ragazzino che mi sono innamorato! No, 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 no! Mi sono andata! E chi ha scelto i miei motel? Quale sono la nostra storia? Io? E allora che io, te li ansia, insomma, non abbiamo nulla da nascondere. Giusto, non abbiamo niente da nascondere. Mamma, papà, ecco, volevo presentarvi il mio... Lui è George. Tu non si crederai, Michele, ma mi stavo giusto chiedendo, ma come George? Chi è? George come George Clooney l'attore. No, George come George Michael, cantante. Ma chi come attraverso? Che dicono che era anche un filino... Dico, non mi dire, mamma, non mi dire, che ti sei lasciato in filochiare un'altra volta! Ah! Faccio il Titanic va bene! No! Io e George stiamo insieme! Che vuoi fare insieme? L'ho saputo che sei! Cos'è mi credi, scema! Mi sfusi soltanto il motivo per cui tu non devo pagare un regolare affitto al mollo! Beh, intendo dire... Ancora? Sì! Intendo dire che io e suo figlio stiamo insieme in questo senso... Amalia, non capisco! Agostino? Tuo figlio è franco! Voglio dire qualcosa da bene? Così! Forse qualche cosa vi fa papà! Qualche cosa dai 70 gradi in su! Sì! Siamo... Siamo qui perché io e suo figlio volevamo comunicarvi una decisione molto importante! Ah! Eh... Monca! Sento... Odore di fregatura, eh! Dottor Lotte! Dottor Vecchini! Siediti! È meglio! Va bene! Allora avanti! Avanti! A chi tocca sbottare! Ci sbottiamo! Ah! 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 Bravo! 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 Bravo, Giorgino! Vieni! Abbraccia tuo padre! Giù fa... Eh! Vieni qui! Abbracciami! Le sorprese sono tutte qua! Bah! Fammi una di solo e tu non cassa! Ah! Che è una grande sattiva! Ma io ho la nostra famiglia! Bravo! Bravo, Giorgino! Bravo, eh! Bravo, Macchia, Michael! Certo! Vale, vale, vale... Si, si, si... Si! Ma... Eh! E loro dove sono?